Sì. Sta suonando il telefono. Cosa? Niente, sta suonando il telefono. Il telefono. Non puoi sentire il telefono perché c'è un chiasso d'inferno qua dentro. E abbassa quell'affare. Santo cielo, c'è da impazzire. Il telefono squilla, la televisione strilla. Il bollitore. Ora, se qualcuno sparasse con un bazooka attraverso la finestra... Resti in linea. Molto gentile. L'acqua bolle. Pronto? Cosa? Può dirgli di attendere un momento, per favore, grazie. È per te. È una delle assistenti della scuola. Sta traducendo una chiamata del grande sordo, Eori. Vedi, Danny, per amor del cielo. Ciao. Fine, ciao. Grazie, signore, per questi regali. È ancora in linea? Bene. D'accordo, siete pronti? Noi due siamo pronti. Qui è Sara che parla con Orin. Via. Ciao. Perché mi ha chiamato? Ho deciso di dare una piccola festicciola a casa e vorrei che tu venissi, per favore. E io non posso, per favore. No, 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 questo non lo traduca, Orin. Per favore. No, no, sto dicendo per favore. Un momento. È Orin che ha detto per favore. Sì, è colpa mia. Probabilmente è sembrato che lo dicessi io invece dell'assistente della scuola che sta parlando per conto di Orin. Comunque, vuole che tu vada a una festa per Meriam, l'essere, per favore. Magnifico. Lei muore dalla voglia di vederti e porta James. Venerdì alle 7. D'accordo. Benissimo, ci saremo. Sì, grazie. Mio Dio, com'è difficile riabituarsi quando all'improvviso c'è calma qua dentro. Non metto sempre tutto sullo scherzo. Forse complico le cose. E come diavolo si può rendere complicare? Complicare? Ora mi riposerò le mani e gli occhi ascoltando una ventina di minuti di Bach. Sai, non ho più acceso il mio stereo da quando tu... No, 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 ferma. Sembra quasi che tu ti senta in colpa per me perché non ho ascoltato la musica. Ora cercherò di far riposare un po' le mani e ascolterò qualcosa di meraviglioso. Non riesce a darmi gioia. Non mi dà gioia perché tu non la senti.
scrivo la musica. Non ci riesco. Non devi essere triste per me. D'accordo.